Molto buono. Dalla mancata iscrizione ai camosci li devo sequestrare. L'ultimo guardiacaccia che ha fatto il furbo sulla mia montagna è tornato a casa in quattro assi. In questa casa non sequestro a niente nessuno, le bestie le porterò io al controllo e poi sarà il vostro capo a cantarvela, perché con lui si ragiona, con lui. Ho amici molto importanti, io, quelli che contano, quelli che fanno le leggi e che comandano anche voi due. Sì, sì. Le catture sono le uniche della stagione. Non sono fatti tuoi! Sono turgidi. Faceva latte. Forse non era piccolo. Ma perché uno dovrebbe sfasciare il cranio di una caprola in questo modo? Conosco questo tipo di bestia, due zante, travestite da moglie. Un corpo ma a destra. L'ha uccisa e allora la finita con un sasso. Bello. Come va l'ultimo giorno? Niente. E fai vedere la licenza? Buongiorno, ciao. Hai seduto a sparare due oltre ore fa? Ah, ero giù alla cascata, capace anche che abbiano sparato e non ho sentito niente. Arrivederci. Socievole. Involzare la sua caccia. Nell'ultimo giorno non ho ancora preso niente. Mangia occhi. C'è qualcosa in arrivo. Valedizione, sono due ragazze. Sono due ragazze. Ehi, ehi, non sparare. Voi! No! In bind rin... Non capisce? Ehi! No! Gampi, Gampi, ma vieni a vedere cosa hai fatto, Vignacco Mi dici com'è andata? Correva Ho visto le foglie muoversi Correva un buon capriolo E sono ciechi E' un miscuglio micidiale Cosa? Alcol e sanno il selvaggio Buonasera Buonasera Licenza di condurre per favore Confermati a cena, io vedo Sì Avete bevuto? Poco, siamo a norma Adesso vediamo, eh Ti guardano come se fossi un criminale Olobrillo al volante è considerato un criminale con questa legge che ti piace o no? Carogna Bastardo Non ci credo Ma vi capita spesso, ha finita la caccia Un gesto di rabbia di qualche imbecille Sì, ma era un auspice Facciamoci venire il sangue cattivo per una cosa del genere Sicuramente è uno come abbiamo portato via la licenza E non è come portare via la patente dell'altro a qualcuno Questi cendri che ha il sangue selvaggio Quando gli impedisci di cacciare Gli ribolle dentro Come chiudere un gruppo in una gabbia